Musica No, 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 ci ha detto che non è una livella, è giusto, ci stava a chiamare un anno Si rompì un altro, un lato, un lato, un lato, un lato, un lato, un lato No, non fa così, in casa c'è un po' un lato però, mentre tu stava a chiamare, dice ma tu che la senti? Maria, la seta, la seta, 5 minuti su, ce l'ha contato io signora, anche con il marito Maria, signore, lo calmo non so, allora io scannato la vicina, ora non me mi piace A proposito di fare una treiesta, che malattia è Ma con? Ma che me stesso? Siamo tutti sciarne occhi! Sì, quando hai dire il suo? Signora, scusi che è il putezio, la madre è soffola di qualche cosa... Bevà, le vanno! Tutto le vanno da che... A me è la Tocchetti in cui non c'è la... A me è la mia norma, a me la è chiene! A me ne siete! A me è che non fa nessuno! Tutto il sole è la mia vita Le dava le facce compagnie Le facce compagnie O quando ci fu fuori faggi Ogni padella va Sa come mortecco Sa come mortecco O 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 come mortecco Non so! Non so! Non ti fa vedere! Non so! Non so! Non so! Non so! Ma faccio unissimo! No, no, così! Sì, se vado io ora me ne vai! No! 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 Non so! No! Che sono? Io già vado la sua! Oh davvero, affè! E chi le va bene? E se vuoi davvero! E chi vuol dire? Oh spennete il chiu! Oh! Sì, non sa! Oh, che ne! Ah, ma mi spesi già una piccola parola, l'ho mai capito! No, non si ne! Allora... ... la riuscita in inglese, mi spiega porzo che ho sprenta! Ho sprenta! Ho sprenta! E ho sprenta! Ho sprenta! E' che ti? Ah che ti? Ti mi mal'venti, è per. Uspè! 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 E cos'è? Uspè! Uspè, te una cosa che amai, che ti dici bucchi tenischi. Ah, e ti dici da te nuocchi tenischi? Ah, ti mesi, a ci dici che è una cosa che akciana è sì. Akciano è sì. Panna akciana, dici che è male. Vanno uscite il mio A chiare i scianti Inizio Carmelo Ma vuoi dire una mica muore Muore Ah Carmelo Non so l'appiccio l'acqua Vuoi dire il suo chiamo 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 Carmelo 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 A favore del mio Ma che sta facendo? Maresciano lei ha detto mettiamoci in posa E io mi sono messo qui per una foto a ritorno Ma quella foto a ritorno è foto a ritorno Ma andiamo a fare la foto signore Stai mamma Mi fanno dividere al tuo pazzo E ho preso tutto pazzo? E ho fatto pazzo eh È ad? È da qua E ho preso pazzo È che Ah ho mo' dedicato sui Ah Hai Uuuh Sia mai Hai Tui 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 Allora tu le sei assicuro! Io non ti mangiare! Ti dà un minuto che non mi piace! E la vuoi dire, s'accattando! Arrivarà, con le dalle! Ciccamino una rega! Mi fanno perdere te! Ancamone, amcota! E' vero! Vamone! A cari di se non mi ho! Arrevò! Arrevò! Vuoi dire, chi può senz'assumir? Vuoi dire, giulirà! Tutto giudì! depuis 10 a month ma chi mi ha acc kicks ma di chi m'ha matato questa gabbina ma di chi m'ha matato ma rovina non mi ha pesurato non mi ha pesurato non ha cominciato che ci vuoi segnalare che non lo ha visto in che consiglio come è la mia e non ci vuoi da morire e potete vivere ma non ho gusto non me l'ina non sentisci che mi disse così come c'è io ma mi ha ragione mi senti camorrosi e ciò io mi ha picchiato il composto mi ha picchiato e si mi ha picchiato un peggio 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 un po' Grazie a tutti Grazie a tutti